Musica Pagare Io proverei con lo sprint Bisogno di allenarmi non gareggeresti neppure stasera Cazzo Allora attenzione Funzione E alla meno x Tutto tra parentesi E alla x fratto la x Meno e alla seconda Per radice di e Oh cazzo cazzo Allora Il rumore è sempre questo Dove fa? Ok Ragazzi il rumore è sempre questo Ok noi sto circuito non l'abbiamo mai fatto Cazzo bisogna andare Eee Un attimo guarda le ruote come contro stee Poi No ma ti decidi o no No allo Allora Fermi tutti Poi si va di qua Io passo largo adesso Bravo Qui si fa stretto E qui si torna largo Come fa a superarmi? Come fa? Che raga la macchina è uguale all'altro Cioè adesso ho preso questa E quella con l'altra Identica Il rumore è sempre lo stesso Raga il rumore Vaffanculo Dai non ci credo Ma una ripresa è che cazzo Il mio culo Quando scorreggia è più potente Cioè ti ho presa perché eri troppo figa Cazzo ti voglio pure Oh dove va? Ti voglio pure nella mia vita reale E poi fai cagare Forse era meglio quell'altra Perché quell'altra aveva più tenuta di strada Questa ne è un po' di meno Adesso c'è il solito pezzo Qui Sì Tanto ci andrò a schianterò Mi schianterò 22 volte Al secondo Minimo eh Poi forse anche 40 45 Oh mio dio Dai ma cosa fa sta macchina T'ho visto tranquillo T'ho visto Eh a te non t'ho visto però Eh neanche a te Dai va bene va bene Che siamo Siamo qui Siamo qui Siamo qui Uuuuh No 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 Cosa Dove sono andato? Cosa? Co? Sì Poi? No vabbè No No Non ci credo Non ci credo Cazzo 22 minuti per una gara Allora Ma cosa? Ma gira da sola sta macchina Ma che cazzo c'ha? Loro vanno alla mia stessa velocità Ma fanno delle curve della madonna O sono stronzo E non mi ricordo io che c'è magari Quello per rallentare il tempo Mi sembra che Solo su Mass Wanted c'è Cane Cristo Lui si vuole andare a scantare Non ci credo Non ci credo Eppure quella ci sta E un'altra No vabbè ma Ma cosa c'ha sta macchina oggi? Cazzo è rimbalzo ovunque E vabbè E niente È andata Ha perso anche questa Ciao Guarda No non ce la faccio più Non va neanche più in retro Incredibile È imparzita la macchina Ci metto due secondi a riprendere Guarda Cosa fa Ma vabbè Ci metto due secondi a ricambiare la macchina Non è che ci metto tanto Ok No Non ci credo Dai Dai Ce la fa Dopo quattro volte ce la fa Sono il settimo in modalità sprint Settimo Dobbiamo arrivare primi Dobbiamo arrivare primi Incredibile Pagare Eliminazione L'ultima di oggi Stavo già rischiando qua Eh Qua stavo già rischiando Eh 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 Mio dio che salvataggio Tu hai rotto il cazzo Guarda Oh Si è schiantato Merda Porco Dai Ma cos'è Ma un palo Ma tirano giù Piuttosto Eccolo là Quello lì Se n'è andato Io non capisco dove cazzo vada Si entra in modalità Si entra in modalità Cosa sta succedendo Non capisco Questa è la modalità race Ficca Guarda come ti vengo a prendere Guarda la modalità race Quanto rende Ancora questo palo No vabbè Oh Dai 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 E vaffanculo però Sempre quel palo O tipo Crea una strage qua dentro Che se meno tutti si bloccano Però mi sembra una cosa Alquanto impossibile Da fare Qui è incredibile Qua ci devo andare Per forza Contra sempre Che cazzo va andare Eh Guarda Guarda che mi vede intosso E vabbè Cos'è Mi è passato sotto Pensa che devo fare tre giri Così Stando davanti Non ne riesco a finire neanche uno Il resto dell'N2O È per Dio vuota curva È per il prossimo giro Ce la farà il nostro eroe No perché si va a schiantare Incredibile Ok tanto c'è quell'altro Che chissà dove cazzo è andato Si entra Modalità setto corsa Mio dio Se prendevo quello spigolo Mi si inculava la macchia Madonna E va Signori va Signori va a vincere Va a vincere Incredibile Allora raga Continua Sì Intanto adesso Non mi è sbloccato niente Quindi sti cazzi Raga Se il video vi è piaciuto Invito a lasciare un like Un commento Iscrivetevi al canale Mi sa che anche questo Sarà molto corto di video Perché alla fine ho fatto Tre gare E basta E nulla Ci vediamo nel prossimo video Bella